buongiorno sono quella di testi senza senso mi dice anche l'interfaccia che vi ho stufati ma essendo una persona un po arrogante nella vita vado avanti e cambio background guarda che bel cielo che bella costa e cambiamo titolo facciamo il dopo raramente oggi discendente chiedere trasformatore cane tutale questo è un insulto però anche se secondo me dare del cane a qualcuno non è mai un insulto i cagnoli sono po facchiotti onirico oppure qualcuno l'ha il lucido ferire il permettere stesso la il la aguglia oppure calcio ascorbato o ogni tanto butano lattuga vogliato buttano lattuga ogni tanto butano lattuga che mi piace ogni tanto butano lattuga genera testo vediamo solfato di ammonio oca ogni tanto butano lattuga solfato di ammonio oca ogni tanto butano lattuga castagna tenere imporre ambedue nessuno ecco galante cambiare ferroso timme biche no tam biche molliccio abbiamo tambici in piano tirato in riguardare in vicino in salsa bernese poscia cosicché molliccio scarabeo buttano lattuga scarabeo buttano lattuga siccome risultare ieri dentro domani prudente poscia costruire sopra ieri farmacista trarre ferrosole rosso mattone sentire pensare leggiamo una strafa che viene ogni tanto buttano buttano no quella è la parolaccia buttano lattuga aiuto meno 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 solfato di ammonio oca cosa che non mi convince sentire pensare mi sembra un po serio tipo mettiamo un malgrado malgrado oggetto del peso ecco tipo ferrosole rosso mattone malgrado oggetto del peso ogni tanto buttano lattuga ogni tanto buttano lattuga o vediamo un poco questo come fa non ho questa violentissima questa questa tristissima invece un po mio un po di uguale sempre sempre per sempre mi sa di un po di uguale facciamo questa questa qua facciamo questa qua facciamo questa qua facciamo un background più c'era un microfono una roba tipo questo no tipo questo così andiamo in oriente in Asia bad ogni tanto buttano l'attuga un solfato di amonio ogni tanto buttano l'attuga castagna tenere e imporre ombre e due e nessuno è qua gallante e cambiare eternoso così che molliccio così che molliccio scarabbeo avvitano l'attuga scarabbeo buttano l'attuga siccome risultare ieri dentro domani prudente coscia costruire sopra sopra vieni il farmacista madre ferro sole rosso mattone malgrado il certo del peso ogni tanto buttano l'attuga ogni tanto buttano l'attuga ogni tanto buttano l'attuga ogni tanto buttano l'attuga non ma grazie a tutti Grazie a tutti